Immagina di essere costretto a vivere in una caverna ciò che sei abituato a vedere è il tuo mondo un mondo scuro e buio da cui non puoi fuggire ma non sei solo senti vicino altri uomini fissano lo stesso muro che tu sei costretto a guardare un muro fatto di ombre fatto di credenze guarda il muro oltre c'è qualcosa in più scappi dalle catene dallo stallo mentale corri ti accorgi che il tuo mondo era costituito da proiezioni di cose reali cose che ora non ti sai spiegare gli occhi bruciano ma la voglia di sapere batte il dolore l'illusione più pericolosa è quella che esista un'unica realtà ma la voglia di sapere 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 possessivo ma ho buono Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.